5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 2, chiude, chiude! Per destra 2, chiude, chiude, fai correre! Sacrifica qua un po', eh! Dentro, dentro, vai, così! In sinistra piena, 50! Ritardo a sinistra 2, chiude, chiude! Questa chiude, eh! 20! Giù, vai, gas, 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 vai, vai, fai scorrere! Ritardo a sinistra 2, chiude, chiude! In sinistra vai, stringi! In sinistra vai, stringi! Per destra 3 più! In fila a sinistra 2 più, gira tonda! In due tempi! Vai, butta dentro, così in seconda, vai, vai, gas, in fondo, vai, vai! 20! Cambia, marcia, cambia, marcia, cambia, cambia! Sinistra 3 più! Per destra 3 più, lunga, lunga, tieni! Vai così, in mezzo! Vai, vai, in mezzo, stai più in mezzo! Gas in fondo, vai! Cambia, cambia! Sinistra piena! Per destra piena! Per infilare sinistra piena, butta fuori, eh! Vai così, tieni giù! Per destra 4 più, lunga, lascia! E alla terra destra 4 più! Per sinistra, lunga, tieni due tempi, eh! Così, tieni lunga! Lunga, tieni due tempi! Vai, tieni giù, stringi tutto! 50! Tieni giù, giri giù, giù, stringi, stringi! Sinistra piena! 50! Sinistra piena, stringi! 70! Qua c'è la solita curva, sinistra piena, stai sinistra! Accenno destro, chiude due albiri! Accenno destro, chiude due albiri! Vai, vai, vai! Scala adesso! Oh, dentro! 50! Dentro, gas, gas! Ritarda! Sinistra 4! Molta attenzione! Albiri chiude 1, eh! Tieni giù, tieni giù, tieni giù! Vai, stacca adesso, così! Dentro, dentro, cattivo! Vai, casi in fondo! Destra vai! Cambia, cambia! 20! Destra 3 più! Per entra, sinistra 3 più! Per destra 3 più! Giù, gas in fondo! Destra 3 più! Sinistra 3 più lunga, tieni sconnessa! Cambia marce, cambia marce! Fa la scorrere, fa la scorrere! Al cartello sinistra 4! Per molta attenzione! Destra 3 più! Lascia! Subito, attenzione! Destra 2! Chiude, chiude! Così, stacca adesso dentro! Bravo, così, casi in fondo! Vai, vai, vai! Cambia, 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 cambia! In fila sinistra piena! Per destra 4! Lascia! 30! Destra piena! Guarda! Cambia, cambia, cambia! Destra piena, 30! Al pallo! Con attenzione! Sinistra 2 chiude molto! Tieni giù, stacca adesso! Vai, vai! Così, 20! Gas in fondo! Dura dentro! Butta dentro! Butta dentro! Gas in fondo! Gas in fondo! Vai, vai! Sinistra 4 più! Sinistra 4 più! Sinistra 4 più! Sinistra piena! 40! Sinistra 4 più! Stringi stanno da Dio! Per molta attenzione! Destra 2 chiude, chiude! Tieni giù, stai sporco! 4 e best! Dentro, dentro! Così! Stacca, bravo! Vai! Gas in fondo! Vai, vai, vai! Destra vai! Vai, vai! Sei in seconda! 30! Vai! Si entra sinistra piena! Subito destra 4! Per entra! Sinistra 3 lunga! Continua! Chiude poco il birri! Chiude poco il birri! Destra 3 lascia! Destra 3 lascia! Subito sinistra! Destra vai! Lunga apre! Per sinistra! Vai! Lunga apre! Vai! Fa la cora! Chiude senistra 2! Molto al birri! Così! Prima, bravo! Guarda in fondo! Sinistra vai! 70! Cambia, cambia! 70! Sinistra 3 stringi connesso! Per sinistra 3 annesso, eh! Per destra 3 meno lunga tieni! Questa chiude! Tieni la dentro! Tieni la dentro! Vai, vai! Punta dentro! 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 Così! Destra 3 meno lunga tieni! Con un 40! Destra pieno! Cambia marci! Cambia marci! 30! Tutto pieno per le barriere! Fai cambia, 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 cambia! Così! Entra sinistra pieno! Per molto attenzione! Tosso su destra pieno! Vai, vai! Tieni giù, tieni giù, tieni giù! Cambia, cambia! Destra pieno! Sinistra 5 lunga! Stringi, lascia molto attenzione! Stai a destra barriere! Stacca un po' una marcia! Vai! Lunga, lunga! Tieni giù, tieni giù! Stacca adesso! Stacca, stacca! Così! Bravo! Terza, seconda, prima! Perfetto! Casi in fondo! Cambia, cambia, cambia! Per destra! Vai! Lunga! Per sinistra 4! Lascia! Casi in fondo! Dai, vai! Vai, poi! Tieni giù, tieni giù! Cartello sinistra 4! Tieni giù, tieni giù! Sinistra 4! Tieni, stringi! 50! Vai! Ti cambia, cambia! Fala scorrere! Molta attenzione! Sinistra 4! Stringi subito! Molta attenzione! Destra 3 chiude queste! Dentro! Bravo! Stacca adesso! Seconda, tieni in seconda! 30! Fala scorrere! Entra! Vai, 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 vai! Cambia, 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 cambia! Entra sinistra 3! Due tempi! Uno! Due! Per sinistra 3! Più lunga scorrere! Fala scorrere! Fala scorrere! Butta dentro! Fala scorrere! Cambia marcia! Cambia marcia! 20! Entra sinistra 4! Subito destra 4! Molta attenzione! Sinistra! Tieni giù! Per destra 2! Chiede! Chiude, tieni! Vai! Fala scorrere! Seconda, tieni! Giù! Vai, vai, vai! Cambia, cambia! Butta la, butta la, butta la, butta la, butta la, butta la, seconda! Sinistra 2 chiude meno! 30! Gas, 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 cambia! Sinistra 3 stringi, lascia subito! Sinistra 3 più stringi così, Robby, che mi piaci! In destra! In sinistra! Vai pure! Molta attenzione! Subito destra 2 chiude, sì! Chiude, sì! Seconda, tieni lì, buttala dentro, buttala dentro, così! Butta casa in fondo, dentro e butta! Vai, vai, vai! Perfetto, siamo fuori film! Vai, finito, bravo! Mi sei piaciuto qua, Robby! Eh, vuole a piedra!